c'è anche il nome antico sì ma qua tutti i paesini sono antichi si si d'accordo guardate come cammina? guardate come corre? ma come mi devi fare sempre male? questo non è che mi faccio sempre male, come te tocco mi faccio male si oh quella domanda in centro si non si altissimi qua enormi guarda che porta vaso guarda che strano è carino però sì che bello guarda che strada tutte così anche da noi a piora le strade da carrozza sentire quel rumore guarda che strano Grazie a tutti. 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 Tra... Grazie a tutti. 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 che... e... e... ... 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